Siamo alla curva 19. Stavamo preparandoci per fare una foto e Francesco ha dovuto lasciare tutto per tenere la moto. Facciamo una foto a volo, è il caso di ripartire. Situazione pazzesca come sempre, c'è un vento pauroso, guardate dove siamo. È un videogioco. Se vi ricordate da piccoli, sembra quelle piste telecomandate. Pazzesco ragazzi. Vamos in Argentina! Dai Tenerona, grandissima, torna in Argentina, vamos! Sì, esattamente, mio padre ne regalò una a me e a mia sorella Jenny, che noi accettammo, perché ci giocavamo. Forse mia sorella ancora meglio di me, cioè si divertiva un po' di più, però il regalo era più per lui che per noi. Grazie, va! Ripartiamo! Nel videogioco della pista, la pista più di camion che di auto. Sarebbe piaciuto anche a nostro nipote Tommaso. Ripetiamo che siamo a Los Libertadores, stiamo raggiungendo il passo internazionale fronterizo tra Cile e Argentina, 3200 metri d'altezza. Manto stradale bruttissimo. Curva a gomito. Tra una lastra e l'altra di cemento ci sono delle buche paurose. Spettacolo da quassù. Siamo immersi letteralmente nelle Ande. Per il momento la temperatura non sembra così bassa, ma c'è vento. Ora proviamo a fermarci riparati al vento dietro all'hotel per mangiare i panini e non portarli in frontiera. Visto quello che ci è capitato, porca mia, anche perché visto quello che ci è capitato, anche se eravamo ingresso e non uscita dall'Argentina, quindi bisogna fare attenzione quando si entra in Cile, no quando si esce al Cile. La strada è tremenda.
Oggi in teoria non dovremmo avere problemi con tutto quello che abbiamo portato per mangiare, solo che sarà stata segnalata, quindi meglio non rischiare. Magari per 5-10 euro di roba che abbiamo dietro per mangiare prendiamo una multa di oltre $300. Quello era l'Hotel Portillo, che è aperto solo nella stagione sciistica, quindi d'inverno, aprirà fra qualche mese. Sembra che qui vengano a fare allenamento le squadre nazionali di sci di Stati Uniti, Austria e Italia, e sembra che qui sia stata superata la soglia dei 200 km/h. Ci siamo! Stiamo tornando indietro all'hotel di Portillo per trovare un riparo, anche se la struttura è chiusa, per mangiare i panini e poi superare la frontiera. Ecco la struttura, le canoe per la laguna che è di spalle alla struttura, forse non si può entrare qui. Ok, ci ripariamo per qualche minuto dietro questo muro, mangiamo qualcosa e andiamo a superare il confine. Panini e l'immancabile dolce. Oggi si sciala, riparati da questo muro, qua il vento ce n'è pochissimo. Ho un leggero mal di testa per l'altitudine, perché ora vi dico quanto siamo. Pranzo a 2893 metri. Io me la mangio, non ci penso. Guardate che spettacolo, Jamón Serrano per la modica cifra di 7 euro 180 grammi. Buono il pane, buono jamón serrano. Parlo all'Italia, bisogna esportare il nostro prosciutto crudo. Qui la jamón serrano la fa da padrone, gli spagnoli la fanno da padrone da sempre. Possiamo migliorare. Primo andato, number 2. Numero 2, no, number 2. E per finire, prima il dolce, terzo panino, questa volta con i cereali. Questo lo dividiamo. Capite quando sono fortunato? Lo dividiamo e la metà di me mangia quanto me. Scrivetelo nei commenti quanto sono fortunato, scrivetelo. Riprendiamo dalla pausa pranzo, salutando l'Hotel Portillo sulla laguna e dirigendoci verso Los Libertadores, che alle 6 di oggi chiuderà per allerta meteo. Abbiamo circa 2 ore e mezza e il vento si fa sentire tutto. Siamo da soli in questo momento lungo la strada. Ci siamo, complejo fronterizo Los Libertadores. Hangar non molto curati. Le dogane Argentina e Cile le troveremo più giù e sono unificate. Faremo insieme i controlli sia cileni che argentini. Sono visibili le prime spolverate di neve dell'inverno 2023 per questa zona. Come dice Fra, la maestosità. Qua sulla destra ci dovrebbe essere la strada che porta al Cristo Redentor, al vecchio passo prima che costruivano il tunnel. Esattamente, Cristo Redentor de los Andes. Questa è la strada da intraprendere, la si sconsiglia categoricamente nei giorni di pioggia e comunque in generale, perché è una strada ripida e contornanti e terra soprattutto.
Il Cristo Redentore è una statua che è stata costruita nel 1897 in seguito alla risoluzione di una disputa tra Cile e Argentina. Si trova a circa 3800 metri di altitudine. Ovviamente se viaggiate soli e avete una bellissima giornata, fatela tranquillamente, perché ho visto l'immagine, è bellissima. Onestamente ci avrei voluto provare anch'io con la moto carica e sarà dietro, solo che abbiamo 2 ore di tempo prima che chiudano la frontiera, ma soprattutto perché tra poco dovrebbe arrivare un temporale pazzesco. Pensate quanto è stata importante la costruzione di questo tunnel, ve lo lascio in sovraimpressione. La vecchia strada al Cristo Redentore è qualcosa di pazzesco. Guardate i tornanti e non bisogna dimenticare che rispetto a questo tunnel ci troviamo a 600 metri di quota più in alto, dove la neve ovviamente arriva molto prima. Guardate in Argentina il meteo, è un po' come tornare in Italia. Alle spalle il Cile e davanti a noi l'Argentina. Come ha detto Francesco, ci ha atteso col bel tempo. È un po' come tornare nel bel paese. Control Gendarmeria Nazionale. Torniamo alle rivendicazioni nazionali. Las Malvinas son argentinas. Non la vedevamo più da circa 2 mesi. Ora spengo, non so se dobbiamo far vedere i documenti. Le strutture sono diverse, le strade possono essere diverse, però c'è sempre un angolo di casa. Bienvenidos a Mendoza. Siamo nella provincia di Mendoza. Uspallata, 86 km. Dal marrone siamo passati al rosso del nord dell'Argentina. Si alterna, a dir la verità, e si alternano le montagne colorate, il marrone, il rosso, il bianco delle prime spolverate di neve e quasi il giallo delle montagne illuminate dal sole. È abbastanza difficile spiegare quella sensazione di angolo di casa che offre l'Argentina. Guardate che panorama. Tra poco, tra l'altro, dovremmo vedere sulla sinistra la Concagua, montagna più alta di tutto il Sud America, quasi 7000 metri. Che spettacolo! Todo está cerrado, todos los restaurantes. Qui sopra un ghiacciaio un po' più consistente. Che gli vuoi dire a questo panorama? Peccato per il manto stradale che non è il massimo, ogni tanto arrivano delle buche improvvise. Con queste gomme sento anche la moto molto più rigida, non so a che pressione le hanno messe, poi controlleremo. Secondo me hanno anche una carcassa più rigida, quindi le buche le sento molto di più. Ora, da quel che sappiamo, dobbiamo arrivare ad un hangar enorme, dovrebbe essere tutto abbastanza veloce, speriamo che con mezz'ora, massimo un'ora, ne veniamo fuori. Da quel che sappiamo non mettono neanche il timbro sul passaporto, ma hanno un visto elettronico. Ricordatevi, se venite da queste parti, che per il Cile ci sono 3 mesi di tempo, poi per un visto turistico bisogna uscire dal paese. Idem per l'Argentina. Ora vediamo se con la moto possiamo superare. Ci proviamo? C'è la polizia qua giù, ora glielo chiediamo. Non so che controllo fanno. La fila è lunghissima, sa. Siamo in coda, controllo della gendarmeria, ho spento la camera onde evitare qualche piccolo guaio e mi ha detto di non passar antes, quindi rispettare la fila perché veniamo dal Cile. Ma è normale che si viene dal Cile qua, però vedo che ci sono 2 file in fondo, una per i camion sulla sinistra e una per le auto sulla destra. Questa è la fila al passo Los Libertadores. Adesso sono scesa per vedere se ci lasciano passare con la moto. Ragazzi, non so se riusciremo a passare stasera.
È una cosa tremenda. Sono fermo da quasi circa un'ora. Sara è scesa, è andata avanti a chiedere se per favore ci potrebbero far. Stiamo per sfiorare una lite in corso perché i tassisti. La situazione è drammatica anche perché alle 6 chiudono, sono le 4. Una fila pazzesca, Sara non la vedo più, non la sento neanche più all'auricolare. Io ho superato diverse auto, mi sono fermato ad un certo punto per non rischiare, per non esagerare. Il tipo dietro, un ragazzo, è uscito, mi ha detto che devo rispettare la fila, ho detto per favore, la moto è pesante, c'è un vento pazzesco, è freddo, non gli interessa nulla. Non ho incontrato una moto, non sappiamo effettivamente cosa fare, solo che sta fermo qua con questo vento, non so cosa si senta. E inizia a far freddo, ho paura che tra poco inizia a piovere. Ho fatto la foto al tassista e praticamente è arrivato sorpassando delle auto e non so se forse in Ticana dirà che ha superato di auto, adesso vorranno tornare indietro a quest'ora. Nothing is untrue. Nothing don't matter. It's all notions of our emotions, of everything we are and what we belong to, how we reach our destination. Shadows fading. We're caught in burning fire.
Bisogna chiedere sempre. caught in a burning Capite, sono fire. passati grazie a noi. And the sun may tear the wings of us like Icarus, we fly. Caught in burning fire. And the sun may tear the wings of us like Icarus, we fly. We're caught in burning fire, almost falling from the sky. And the sun may tear the wings of us like Icarus, we fly. Fly with courage and bravado, fly with passion in our hearts, and reliance in the power of love will guide us safe to shore. Siamo riusciti a passare, speriamo che ora non ci facciano storie. Tutti questi motociclisti sono passati grazie a noi. Lavoriamo da Sandro che adesso è il sindaco di Macerata. Sì, ma Incredibile, è un Apple Apple Software, io mi lavoravo allo sviluppo software. È incredibile. Facevo sviluppo software per Agfa. Questo ragazzo lavorava a Piediripa, sono tutti, sono tutti dell'Argentina, lavoravano a Macerata, Piediripa, muy cerca dei corridoi. Lavoro per conto mio. Dove? Italia o? No, qui in Argentina, vicino a Rosario, a 100 km. Siamo miracolosamente arrivati al Puente de Inca. È stata un'odissea. Purtroppo all'interno della dogana non si può riprendere, è punibile e già ho precedenti, non si può fare. I bet you'll come around, but don't get me wrong. Do what you gotta do. Do what you gotta do. I feel it in my bones like you'll come along now. Baby, Spettacolo. do what you gotta do. Siamo a Punta de Vacas e qui dovremmo dare un ultimo foglio per il controllo doganale. Abbiamo anche cambiato l'orario perché se in Cile erano le 6, in Argentina andiamo un'ora avanti. L'Argentina non ha l'ora legale ma solo l'ora solare, quindi in questo momento erano le 6 in Cile, sono le 7 in Argentina. È scesa proprio la notte, però siamo in Argentina. Sono le 7 di sera, c'è una bella mezzaluna. Abbiamo circa 50 km che ci dividono da Uspallata o Uspallata, la nostra destinazione. È stata una dura giornata ma ci siamo quasi. La storia si ripete, ragazzi, siamo nel mezzo ancora delle Ande, davanti a noi un camion ad alta velocità ci precede, non lo superiamo perché insomma ci apre la strada, ci indica anzi la strada perché va a 100 all'ora, sta dicendo Francesco. La scena si ripete perché una scena molto simile l'abbiamo vissuta a Trondheim quando siamo arrivati nella città, ma era l'una di notte. Qui sono le 8, chiaramente siamo fuori da ogni paese, siamo in mezzo alla natura più sperduta, solo la luna ci indica la strada insieme al camion, l'orario è differente, però la situazione è molto simile e queste similitudini ci fanno sorridere e ci mettono il buon umore. Siamo a 4 km da Uspallata e da 1 chilometro c'è questa fila di tir che pensiamo si siano accumulati dalla dogana, però non sappiamo cosa ci sia davanti e perché siano fermi soprattutto. Take it to the big scene, take it all. Go for hope and glory. For beating hearts off the charts. YPF, dobbiamo avvertire loro della struttura che siamo arrivati all'YPF, cioè al rifornimento della città. Stiamo seguendo la signora con la camionetta grigia che ci conduce fino alla struttura che abbiamo prenotato qui a Uspallata. Siamo a Uspallata.
Un po' di ripio, dice Fra, con le gomme nuove era da fare. Estamos. Las Lilas. Adesso sistemeremo la moto e un po' di riposo. Perfetto. Qual è il suo nome? Carolina. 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 Cabañas Las Lilas. Cabañas La Lilas. Come si dice uspallata? Uspallata. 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 O Uspallata, uspallata. uspallata está bien. Bueno, acá tiene la habitación. Sì. La camera. Baño. Acá tenemos control. Prende DirecTV y el televisor. Sì. ¿Sí? Es todo eléctrico. Ah. El agua ya está lista para bañarse. Esto no se apaga nunca. Ok. Perfetto. Siempre queda prendido. Control de la calefacción del aire. Tenemos Wi-Fi. Wi-Fi. Rimane No, queda serrato. con llave. No, con chiavi? Con llave no. Ma è tranquillo per la moto? Quédate tranquilo. Tengo circuito de cámara. Ah, Historiando. uspallata è tranquilla? Re tranquilo. No pasa nada. Muy diferente. Es más, puedes dejar todo abierto que no hay problema. Ok. El supermercado y ahora está abierto. Está todo abierto como hasta las 10 de la noche. Adesso scarichiamo tutto e andiamo a vedere se possiamo comprare qualcosa o andare a mangiare qualcosa. Come siamo messi? Siamo sfatti, siamo sfiniti. È stata una giornata pazzesca, l'avete visto, una fila allucinante, non sapevamo se poter passare le auto, poi quel ragazzo mi ha bloccato, mi ha detto non si può fare, mi ha preso il numero della targa della moto, non l'avete visto perché non avevo la camera. Non sono stati molto simpatici le persone che stavano in fila, mentre la gendarmeria ci ha detto capisco che siete in moto, potete passare anche perché sta arrivando una tempesta, la moto è molto pesante, quindi la gendarmeria ci ha detto potete passare, siamo arrivati fino alla parte finale. Molti motociclisti stavano in fila, ci hanno visto, io ho detto guarda potete seguirci, abbiamo un po' fatto apri fila, apri pista. Alla fine vicino c'era un motociclista argentino che ha lavorato praticamente a 2 chilometri da dove io ho lavorato per 20 anni. Lui ci ha lavorato per 4 anni. Pensate quanto è piccolo il mondo. Voucher por lo sconto. ¿Y podemos presentarlo? Y... Lo presentás, después te voy a traer más. Ah. Así Ah, las ok. veces que quieran ir a comer, perfecto. les hacen descuento. Perfetto. ¿Sí? Listo. Se instalan, después arreglamos lo del dinero. No hay problema por eso. Cualquier cosita me mandas mensaje. ¿Cómo es tu nombre? Francesco. Francesco. Y Sara. Sara. Francesco y Sara. Carolina. Perfecto. Listo, chicos. Nos vemos. Gracias. Ah, un lugar donde podemos cambiar pesos chilenos. ¿Cuántos querés cambiar? Porque mi marido cambia. Ah, ok, dobbiamo cambiare. Ahora le pregunto a cuánto. 130.000. 140. Bueno, ahora le pregunto y te mando un mensajito si Perfetto. te sirve. Grazie. Gracias, grazie. muchas gracias. Come si chiama il perro? Scar. Scara, como el Rey Leone. E esto? Luna. È tranquilli? Los dos. Van a ver un gato que se llama Nina. Y Nina. después anda otra perra que se llama Rubita. Rubita. Ajá. Scara, Luna, Luna, Rubita y la gata Nina. y Nina. Perfetto, grazie. Carolina. Altri perro trovati, non vediamo l'ora di conoscerli. Tanto abbiamo conosciuto Scar e Luna. Comunque, cosa dicevi? No, quello che dicevo era che l'apprensione nostra era anche non arrivare, cioè rimanere praticamente in quota. Un conto essere in macchina, un conto essere con un camper, un conto essere con una moto. Quindi, insomma, non ci spieghiamo tanto come mai, soprattutto nell'ambito cileno, questo non venga riconosciuto. Chiudiamo parentesi, lo sappiamo che purtroppo c'è un modo di fare diverso tra l'Argentina e il Cile, sono 4 mesi che giriamo tra i due stati, ormai è una certezza. Hanno modi di fare diversi, l'Argentina ha molte lacune che il Cile non ha, però insomma questa è una lacuna del Cile che l'Argentina non ha, un po' più di disponibilità per quanto riguarda cose abbastanza ovvie. In moto non puoi fare una fila di più di 4 chilometri come la fai in auto. Questo Con vento. con molto vento e La polvere sugli occhi perché si alza. ragazzi, questo si deve capire, però non si deve spiegare. Credo lo capiscono un po' in tutto il mondo, anche se il ragazzo che ci ha ripreso era di chiare origini tedesche. Non è la prima volta che ci capita con i tedeschi, però via, bando alle ciance. Vamos a ir al ristorante y al supermercado. Dipende. Ahora vemos. Scriveteci nei commenti quanto siamo cotti da 1 a 10. 1 è il minimo, 10 il massimo. Quanto siamo Io impressionati. penso 10 con la loro, una cosa del genere. Siamo un'ora più vicini ora, quindi sono 5 ore di differenza con l'Italia. Ciao ragazzi. Baby, for love.
take it to the